Non cerca e non sogna la grande città, un dolce suon di zampogna e tanta pace nel cuore. La grandiosa voce di Beniamino Gigli stregava il borgo e persino le campane di questa cattedrale, quando lui si metteva a cantare, facevano silenzio. L'usignolo del campanile è così che veniva appellato qui a Recanati. Egli nacque con un usignolo nella gola. Suo padre fu il campanaro del Duomo di San Flaviano e lui era solito salire in cima alla torre e cantare, sfidando il sacro donne delle campane, cantare per la vallata intera, cantare per la lingua argentea del mar Adriatico, cantare per sua madre, dalla quale non solo ereditò la portentosa voce, ma anche un precetto. Per cantare bene bisogna voler tanto bene alla gente e lui questo lo fece. Fasci lucenti di grano, sembra ogni falce. Lo immagino e lo vedo, perché è questa la sottile linea di confine che esiste fra la tradizione orale e l'immaginazione, la fantasia. E così io lo immagino e lo vedo, Beniamino Gigli, a chiusura della farmacia in cui lavorava come commesso, alle 10 di sera. Avrà infilato le chiavi nella tasca e le avrà fatte probabilmente tintinnare e saltellando per queste vie recanatesi avrà iniziato a cantare con la sua voce radiosa e luminosa. Tutti si saranno affacciati dalle finestre e avranno seguito il suo canto. Si racconta addirittura che le persone rimettessero l'orologio ogni sera al suo passare, tanto era puntuale e metodico. Lo immagino e lo vedo, qui, nella piazza principale di Recanati, sotto la statua del Leopardi, anch'egli recanatese, attorniato da signore e bambini. E lui che cantava, cantava, e la gente che seguiva il suo canto, desiderando profondamente che non smettesse e che continuasse ad allietare le calde serate estive. Che bella cosa! Sono un sacerdote del Lauro Cingolani di una certa età e quindi ho vissuto per 50 anni circa qui nella cattedrale di Recanati, dove Beniamino Gigli iniziò il suo cammino trionfale di grande tenore. Il postino lasciò un pacco. Voi immaginate la curiosità della mamma, molto vecchia, e quindi vedere, me l'ha mandato Beniamino dall'America, c'era scritto, e quindi immediatamente hanno cercato di aprire, eccetera, eccetera, e poi lo aprì e trovò questo grosso disco e lo mise sul vecchio giradischi con il trombone, la voce del padrone, quella volta la chiamavamo, e cominciò mamma son tanto felice. Immaginate la commozione della mamma, dice il mio Beniamino dall'America, mamma son tanto felice che mi sta, mi ha mandato il suo disco, e così ascoltarono tutti il disco. Era la mia passione, Beniamino Gigli e Taioli. La canzone preferita di Gigli? Mamma.
Quella quando lo sentivo aveva una bella voce, guardi, una cosa bellissima. Guarda, non vive, non vive se si è spiata il mondo. Tanto felice, vive lontano perché. Lo immagino e lo vedo, viso paffuto, espressione ridanciana, copricapo stretto fra le dita. Era solito togliere e rimettere il suo cappello, inchinandosi in segno di saluto. Si racconta che una mattina in piazza prese a cantare e togliendosi il cappello lo passò fra le persone lì presenti. Tutti si vuotarono le tasche, dando a Beniamino alcuni spiccioli. Lui prese quei soldi e li donò interamente ad Amedeo, un giovane in penuria, poco fortunato, che era solito gironzolare per le vie recanatesi. «Io fui povero e debbo cantare per i poveri», amava ripetere Beniamino Gigli. «Non io fui povero e canto per i poveri, ma debbo cantare per i poveri». Possiamo intravedere in questa frase una sorta di vocazione, una restituzione, un senso di gratitudine profonda nei confronti delle sue origini, della sua famiglia, che fu umile e pura. Mi chiamo Walter Mandolini e faccio il fotografo, quindi ho conosciuto Gigli per la mia professione, insomma, da fotografo. Però oltretutto giocavamo a bocce, io giocavo a bocce con Beniamino, e quindi quando si giocava a bocce che venivano questi stranieri, gli inglesi, i tedeschi, che riprendevano con queste macchine cinematografiche di quel periodo là, e lui, come vedeva che questi riprendevano, si fermava e cantava «Mamma, cantavo Sole mio», insomma, tutte queste cose qua. E questi, a un certo punto, quando sentiva così, erano entusiasti perché dice, ci ha cantato per noi questa o quella canzone, insomma. Ho trovato una registrazione che è lì del 34, penso che sia, al Santa Cecilia, non mi sembra, sì. Sì. Al Santa Cecilia. Conservatorio. Al Conservatorio a Roma. Vi dirò ancora due parole che vi devono far piacere, cioè le parole che mi ricordate voi stessi e le signorine tutte, mi ricordate un lontano passato, un lontano mio prognostico artistico, quello cioè della Regia Accademia di Santa Cecilia in Roma. Mi fate diventare giovane anche a me. Vedendovi qui mi fate ricordare tanti ricordi simpatici, affettuosi e potrei dire un passato non inglorioso. E la sorgente pian piano mormora un canto d'amore. Se puoi godere la vita. Siamo qui, ma solo per partire da qui. Qui non è un luogo fisico, geografico, statico, ma una grande ispirazione. La cornice bucolica che cinge il centro storico di Recanati, le corse del sole sopra i tappeti di girasoli che si inchinano di fronte alla potenza della natura, i vicoli, custodi di segreti e significati reconditi, tutto qui prende parte alla bellezza, all'arte e all'ingegno umano. E allora tendo l'orecchio e cerco di penetrare il segreto di questo luogo che condusse Giacomo Leopardi a chiudersi dietro una finestra e a creare quella che fu la lirica più sublime del cosmo e dell'anima, mentre portò Beniamino Gigli verso un'altra lirica che senza alcuna malinconia riecheggiò per tutto il mondo. Da questo palpito si otra m'impara senza desistere più non potrei. Ma il vetro voi l'hai trovato, crede che accedere a quel dolor. Scorda la fanno, donna dorata. Così il passero solitario, din sulla vetta della torre antica, silenzioso, schivo. E così l'usignolo del campanile, che con il cuore gonfio di ottimismo inneggiò alla vita e alla gente. Chissà se fecero il nido entrambi sulla stessa torre, ci piace immaginarlo, e chissà se mirarono entrambi la stessa siepe, che per il poeta fu invalicabile, mentre per il tenore superabile con la forza del canto e con la voglia di vivere. Mi perdona il genito.
Mai più no, mai più no, no!